è un nero che mangia una banana quindi facciamo 433 sicuri oh vediamo chi viene fuori come capitano oh mettiamo un video con l'alieno oh cristiano ronaldi vince ronaldi o diego cristiano ronaldi come ala oh che merda però dei pelu in 88 ci sta gran draft milner vince oh gomez nel barcellona no niente di maria di maria o luca prenderei di maria ma no naga tomo torres minchia pro 60 nessuno merda e sacher merda e sacher pensati in pogba a fare intesa con quel merda il porter sport ma no marchetti cos'è stano merda buonucci un titi speriamo che venga fuori un portiere buono si un francese qualcosa del bar tanto il porter lo cambiamo speriamo uno della liga oh Valencia oh oh un francese un francese guardiamo i giovanni poi farei il mercato beh dai le canzoni di Roccoanne stanno bene così mi chiediamo starridge tourè solo mettessi a centrocampo con De Bruyne fa intesa si però solo con lui però ben alfa farebbe intesa con Di Maria apriamo qua a Duritz Neymar ooooo deve venire fuori un centrocampista peso marcelo piquet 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 oh Sansone Sansone Spagna perchè del Villareal che cazzo ok si ha fatto una gamba dai facciamo il culo a questo merdo oh due contro uno a footedra dai io sono il io sono il blu ma fai dei grandi 1-2 ok cazzo don't worry be kind bravo vecchio vai vecchio fai uno dei tuoi bolli i Falcain tira no perchè era fanno infatti io non riuscivo a tirare vai vets bolla Sansone un asero vai fai la più stanza del balletto vets il balletto vai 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 ma siamo insieme rega va gran song vets seguiamo San Geppo questo qua no ma fai a cazzare uuuh fagli vedere il replay mille replay che finca we are online ragazzi on taglia erba butta la pasta vai mamma butta la pasta guarda lì che intervento mamma mia who's wrong bravo vets un po' quale stac bravo vecchio vai nardo bravo nooo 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 la vieti ragazzi passava di nuovo se sono i miei piccoli che la tira vuoi fare il merdo tira no piqué cazzo perchè c'era piqué l'unico che non ci dov'è nooo ehi ah ma no ma io sono i miei piccoli siiii la camera se le aziona no no erano per il topin anche io oh vetsch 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 Oh, trash tag, un bastardo, figo di... Ho fatto lo sombrero, poi al volo, guarda. Stuck. Boom. Ma vaffanculo, Gavi, di birda. Tranquillo, vecchio. Vado col pressio. Fa la finta. No. No, che go di merda. Non ci credo. Che go di merda. Porca troia. No, è arrollato. Di deviazione, no? Vaz, guarda lì. Guarda. Guarda, sto figo di puttano. Guarda, si mette in mezzo. Guarda, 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 guarda. Madonna, questo. Dai, non preoccupare, vecchio. Don't worry, be kind. Ma, ragazzi. Che vuoi? Sei tua madre legenda. Tua madre legenda. Oh, modoretta in the rete. Oh, ce la portiamo a casa, questa. Dai, dai, cazzo, veramente. Fetto. Non ci credo che non la faccio. Vecchio, merda. Lo sapevo che era da velicogliore. Oh, deviata. Dai, c'eri un El. Cazzo, però non deve uscire. Vai, vecchio. Vai, Lel. No, lì, a Ronaldo. Guardalo. No. Vai, vecchio, l'ho visto, l'ho visto. Grazie, arriva uno, se vuoi. Sbombala dentro. Mamma mia. Del motorino. Oh, di Sansone. Guarda che questa cosa è la presuntanza dell'altro fa. Che bello. Il numero tattico dell'Ivans è così brutta sull'ultima parola. Che con la Birolea Segar malaventura. Ma, vecchio. Double Sansone. Cazzo, Kainz, in D. Guarda lì. Prendila. Uh. No. Fine. È finita. Hai perso, merda. L'Ivans è in Kainz. Curga normalmente il primo bersaglio. Taglia erba, segano malissimo l'erba, raga. Ben Affancki, Ronaldis. Vittoria. Tu vuoi sapere chi è il team? Sa solo come Pulse brings. Tieni di tuoi ognun ring.